C'è un capello, vabbè io lo lascio quello qua. Che bello, che capelli, che capelli, che colore? Il capello. Vieni. Ma cosa serve questo? C'è un gioco dentro. Ecco qua, dai. Ma c'è questo? Eccolo. Vabbè capelli, eh. Poi, dopo si Peti la. Si Peti la, laka-tai mo siya. Poi, meron siyang pats-patsi. Joanne, king, lascio stare. Hayaan niyo siya, hayaan niyo siya. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.